150 km orari 150 km orari 160 km orari Attenzione dobbiamo frenare Ci diamo a 100, ciao Mamma mia Io Pateo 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 Sì Ciao Attenzione davanti abbiamo un po' di corsa Non porta a sci nella caput Eccolo se passiamo siamo già 120 km orari 130 100 140 140 140 km orari In plena porco Eccolo se passiamo a un po' di corsa